Attonelli, perché definite la stagione estiva di Pescara organizzata dall'amministrazione comunale folle? Folle per ciò che sta accadendo. Come si fa a non definire folle una giunta che decide di fare il ripascimento sulla spiaggia a giugno o di riqualificare la riviera sud sempre durante la stagione estiva o di non preoccuparsi minimamente di recuperare i parcheggi sulla stada parco. Siamo al 12 giugno, ancora nessuna decisione è stata presa, di lasciare la pista ciclabile di Via Muzzi, che era completamente sbagliata, in queste condizioni. Un cantiere aperto da due mesi ormai, così come organizzare centinaia di eventi che invece che portare il turismo a Pescara crea soltanto problemi ai residenti. Secondo voi cosa non va e cosa bisognava fare non è stato fatto? La prima cosa che non va è che in questa città non esiste una programmazione turistica commerciale adeguata, ma quello che più fa paura ai cittadini, ai commercianti, agli operatori economici, a noi dell'opposizione è che forse esiste una pianificazione per scoraggiare chi vuole fare commercio, chi vuole fare turismo. Penso che non ci sia un minimo di razziocinio, vuol dire non ci sia un minimo di conoscenza di quelle che sono le reali esigenze della città. Noi riteniamo che Cuzzi, che era l'unico che stava dando qualche segnale di esistenza in vita, politicamente parlando, sta sbagliando tutto e riteniamo che anche le ultime scelte, quelle di non aprire la strada parco per i parcheggi e pensare un giorno di chiudere il lungomare nord al traffico, pensa che sia anche un'altra trovata folle, senza avere l'esistenza di parcheggi o ad esempio come fa la città di Riccione che prima ha realizzato migliaia e migliaia di parcheggi sotto il lungomare e poi ha pensato anche di penalizzare. Tutto questo non porta un solo turista in più, fa spendere denaro pubblico, centinaia di migliaia di euro e rende assolutamente complicata la vita dei residenti. Queste tre cose messe insieme non possono che portarci a questa sintesi, che siamo in presenza di un'amministrazione folle.